Un angelo del Signore parlò a Filippo così: alzati e va verso mezzogiorno sulla via che da Gerusalemme scende a Gaza. Essa è una strada deserta. Egli si alzò e partì. Ed ecco un etiope, eunuco e ministro di Candace, regina di Etiopia, sovrintendente a tutti i tesori di lei, era venuto a Gerusalemme per adorare, e ora stava tornandosene seduto sul suo carro, leggendo il profeta Isaia. Lo Spirito disse a Filippo: avvicinati e raggiungi quel carro. Filippo accorse, udì che quell'uomo leggeva il profeta Isaia e gli disse: capisci quello che stai leggendo? Quegli rispose: e come potrei se nessuno mi guida? E invitò Filippo a salire e a sedersi accanto a lui. Ora il passo della scrittura che egli leggeva era questo: egli è stato condotto al macello come una pecora, e come un agnello che è muto davanti a colui che lo tosa, così egli non ha aperto la bocca. Nella sua umiliazione egli fu sottratto al giudizio. Chi potrà descrivere la sua generazione, poiché la sua vita è stata tolta dalla terra? L'eunuco, rivolto a Filippo, gli disse: di chi, ti prego, dice questo il profeta? Di se stesso oppure di un altro? Allora Filippo prese a parlare e, cominciando da questo passo della scrittura, gli comunicò il lieto messaggio di Gesù. Strada facendo giunsero a un luogo dove c'era dell'acqua, e l'eunuco disse: ecco dell'acqua, che cosa impedisce che io sia battezzato? Filippo disse: se tu credi con tutto il cuore, è possibile. E l'eunuco disse: io credo che Gesù Cristo è il Figlio di Dio. Fece fermare il carro e discesero tutti e due nell'acqua, Filippo e l'eunuco, e Filippo lo battezzò. Quando uscirono dall'acqua, lo Spirito del Signore rapì Filippo, e l'eunuco, continuando il suo viaggio tutto allegro, non lo vide più. Poi Filippo si ritrovò in Azot e, proseguendo, evangelizzò tutte le città finché giunse a Cesarea. Preghiamo il Signore. Signore, davanti a questa parola così meravigliosa, questa storia così incoraggiante, noi vogliamo chiederti di darci un cuore malleabile alla tua mano, Signore. Vogliamo, Signore, che la tua parola diventi vita in noi, oh Signore. Signore, usala per toccare il nostro cuore, per cambiare la nostra vita. Signore, per aprire i nostri occhi, come è stato chiesto, Signore. Signore, il bene nostro proviene dalla tua parola. Aiutami, Signore. Riempimi di Spirito Santo per poter condividere questi pensieri che hai messo nel mio cuore, che sono pensieri che provengono da te e non da me, Signore. Ungi le mie labbra, te lo chiedo nel nome di Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Accomodatevi, fratelli. Questa storia la conosciamo, credo che un battesimo sì, un battesimo no venga meditata, giustamente, perché è un passo glorioso, miracoloso, la guida del Signore, lo Spirito Santo, un'anima che si ravvede, un cuore conosciuto dal Signore quando anche nessun altro lo conosce, e così via. E infine l'ubbidienza a Dio con il battesimo in acqua. Ma soffermandoci sull'eunuco questa mattina, dobbiamo meditare sulla sua domanda, dobbiamo meditare sul suo incontro non solo con Filippo, ma anche con questa località, questa area del deserto in cui c'era dell'acqua, per comprendere che Dio guida la nostra vita. Qualche giorno fa eravamo con qualcuno di voi, si parlava della testimonianza cristiana, della testimonianza di salvezza, e ancora una volta, come sento spesso, dando gloria al Signore, qualcuno diceva: riconosco adesso che sono nel Signore, che Dio guidava la mia vita anche prima di conoscerlo. Riconosco adesso quante volte il Signore mi ha salvato, quante volte si è preso cura di me e io ero lontano da Lui, ma poi quando l'ho conosciuto
tutto si è rivelato più chiaro. Dio guida la nostra vita, come guidò la vita di quest'uomo. Dio lo fa nella vita di ogni suo credente, Dio lo fa nella vita di ogni uomo, ma in particolare lo fa con quelli che confidano in Lui, con quelli che sperano nel Signore. E Egli ogni giorno, e comunque nella nostra vita spesso, molto più spesso di quanto noi immaginiamo, pone davanti a noi delle tappe, che sono le sue tappe, non le nostre. E la nostra preghiera deve essere che i nostri occhi spirituali siano aperti, perché non ci possiamo perdere le tappe che il Signore mette davanti a noi. Dio lo fa, perché ha un piano nella nostra vita, ha un progetto per noi. Lui vede qualcosa che noi non vediamo della nostra vita e lo vuole portare a compimento. E lo fa mentre noi viviamo, mentre noi procediamo nella nostra vita, lo fa mettendo, le chiamo così questa mattina, delle tappe sul nostro percorso, come quell'acqua. In questo cammino sereno, in compagnia di Filippo, chi si sarebbe aspettato che in un deserto ci sarebbe stata una zona d'acqua? Ma nel tragitto, mentre l'Etiope e Filippo conversavano e meditavano la parola del Signore, Dio li fa passare attraverso questa tappa, attraverso questo luogo, quest'acqua. E l'Etiope, gloria a Dio, se ne accorge. E mentre Filippo parla, forse, chissà quante cose voleva dire Filippo, partì da Isaia e andò avanti. Chissà quante cose voleva ancora dirgli. E ci fa capire l'Etiope che era davvero al latte spirituale, non molte cose non le comprendeva, lo vedremo tra poco. Ma a un certo punto l'Etiope ferma tutto e dice: Filippo, sì, un attimo, ecco dell'acqua. Che cosa impedisce che io sia battezzato? La tappa di Dio. E per grazia di Dio, quel giorno, quell'uomo se ne accorse. Dio ci presenta queste tappe perché vuole che noi ci poniamo delle domande importanti per ognuno di noi, domande spirituali, domande che hanno il sapore dell'eternità, domande che hanno lo scopo di una vita eterna alla presenza di Dio, non domande spicciole che si esauriscono nel giro di qualche settimana, qualche mese, nel migliore dei casi qualche anno. Dio pone le sue tappe perché vuole che noi ci facciamo alcune domande. È Lui che ci mette queste tappe e vuole che ci fermiamo e vuole che noi ci facciamo queste domande. Come l'Etiope. Che cosa impedisce? È una domanda. Che cosa impedisce che io sia battezzato? Che il Signore non ci trovi distratti. Perché ancora questa mattina, e molto probabilmente l'ha fatto ieri, e l'ha fatto venerdì, e l'ha fatto negli scorsi giorni, lo farà ancora, ma ancora questa mattina Egli pone davanti a noi una tappa e vuole che noi ci accorgiamo di qualcosa che deve richiamare il nostro cuore a farci una domanda. Ma quante volte dobbiamo confessare che la nostra vita è andata dritta e Dio ha provato a richiamarci una volta, un'altra volta, ci ha messo dei segnali, ci ha posto delle cose che dovevano assolutamente richiamare la nostra attenzione al suo piano per noi e noi non ce ne siamo accorti perché eravamo troppo presi, troppo impegnati. Vi ricordate quando Gesù in Matteo 25 descrive gli ultimi tempi, dice: ci sarà un giudizio e il Signore dividerà alcuni dagli altri, i capri dalle pecore, e i capri li manderà via, le pecore li accoglierà e lo farà in virtù di una sola prova. Venite, voi mi avete accolto, quando avevo fame mi avete dato da mangiare, quando ero nudo mi avete vestito, quando ero in prigione siete venuti a visitarmi, e così via. E i capri dicono al Signore: Signore, ma quando
ti abbiamo visto nudo e ti abbiamo vestito? Quando? Eri affamato e ti abbiamo dato da mangiare? Quando, Signore? Ti abbiamo visto in prigione e siamo venuti a visitarci? Non mi pare, non ce ne siamo accorti. E il Signore risponderà: tante volte io ho messo davanti a voi qualcuno da aiutare, qualcuno da soccorrere, qualcuno da incoraggiare, un modo per servirmi, e voi non ve ne siete accorti. L'ho fatto perché voi poteste porvi una domanda e non l'avete fatto. E in quel giorno qualcuno dirà: ho speso la mia vita e non mi sono accorto. Mi è sembrato che il Signore non mi abbia chiesto nulla. Ad altri chiedeva, alcuni venivano chiamati a ministero, altri partivano per la missione, altri hanno iniziato a fare un servizio particolare, altri avevano una sensibilità e vedevano tutti quelli che erano in afflizione e li vedevano loro. Io non me ne sono mai accorto. Mi è parso che nella mia vita il Signore non mi abbia chiesto mai nulla. Ad alcuni ha chiesto, li ha messi sulla cresta dell'onda e a me no. Ho vissuto una vita serena, normale. Non è così, fratelli. Non è così. Nel tragitto della nostra vita Dio mette le sue tappe e ce ne dobbiamo accorgere, perché ci sono. La tappa del pentimento. Ma quanti ancora tra di noi sono qui, vi amiamo, voi ci amate, facciamo parte della stessa comunità, ma non avete dato il cuore al Signore, quindi non facciamo parte della stessa famiglia spirituale. Perché? Perché ci sono stati momenti in cui il Signore vi ha chiamato al ravvedimento e voi non ve ne siete accorti perché eravate impegnati, perché avevate le vostre preoccupazioni, i vostri desideri, le vostre malattie, le vostre prove, le vostre difficoltà. E quante volte il Signore vi ha detto: questo è il momento, questa è la pietra, questo è l'altare in cui puoi piegarti e invocare il mio nome. E non ce ne siamo accorti. Il battesimo in acqua è una tappa. Mi ricordo quando avevo dato il cuore al Signore, ero battezzato di Spirito Santo, pregavo il Signore di servirlo da adolescente, ma chissà perché il battesimo in acqua non rientrava nei miei pensieri. Eppure ero salvato, eppure ero battezzato nello Spirito Santo. E un giorno mi ricordo che in un culto i giovani cantavano ed è caduto nel mio cuore un pensiero: perché non dovrei chiedere di fare il patto in acqua? E Dio ha messo quella tappa quel giorno e io, grazie a Dio, mi sono fatto quella domanda che Dio voleva che facessi e ho risposto. E il battesimo nello Spirito Santo è una tappa che il Signore ci dà. Ci sono dei momenti in cui davvero il Signore tocca il cuore e noi rimaniamo lì nelle retrovie come per dire: non è la mia tappa, non mi sto accorgendo, andiamo dritto, la vita va avanti, domani sarà di nuovo un giorno con le stesse preoccupazioni, ma Dio in quella sera, in quella mattina, in quel culto ha toccato il tuo cuore per un attimo, tu hai sentito una voce sussurrare al tuo orecchio: oggi io sono in grado di battezzarti nello Spirito Santo. Ma invece di fermarti e dire: che cosa impedisce? Siamo andati avanti ed è passato. E poi sono arrivate altre preoccupazioni, tutto si è spento. A volte qualcuno riceve delle domande o dal Signore o dal pastore o dai fratelli impegnati nel servizio a Lui: vuoi darmi una mano? Vuoi servire il Signore? Fratelli, quelle sono tappe del Signore. Sono il momento in cui il Signore, nel tragitto della nostra vita, mentre ci sta parlando al cuore, ci sta facendo vedere un momento in cui noi ci dobbiamo fare una domanda decisiva. Ma molti dicono: ma vedi, se trovi altri, se proprio non c'è nessuno, io vediamo quello che posso fare, sai, faccio già tante cose, e la tappa del Signore va avanti e noi lo lasciamo indietro. E non serviamo il Signore. O la consacrazione, quante volte il Signore ci mette davanti a un momento in cui dobbiamo veramente consacrarci a Lui, veramente.
Consacrarsi al Signore vuol dire rinunciare a delle cose. E ci sono dei momenti in cui il Signore risveglia la nostra attenzione spirituale, ci fa comprendere che non è possibile una reale consacrazione mantenendo insieme tutto il resto di questa vita, e ci chiama a rinunciare. E noi sentiamo nel cuore che lo Spirito Santo ci sta risvegliando e siamo quasi lì per dire: rinuncio a questo, rinuncio a quello per consacrarmi a Dio, ma poi il carro non lo fermiamo, la domanda non ce la facciamo. E l'etiope dice: ma sai, stava parlando il fratello, e non è che potevo, è maleducazione interrompere. Chissà, magari ci sarà un'altra possibilità, ma è difficile che nel deserto si ritrovino tanti luoghi d'acqua. Dio mette delle tappe nella nostra vita e noi questa mattina le vogliamo riconoscere. Lo fa perché ha un piano per noi, e in questo piano noi ci facciamo una domanda: che cosa impedisce? Che cosa impedisce? Davanti a questa tappa, che cosa impedisce? Beh, già se fa questa domanda l'etiope e non fa un'affermazione, se non dice nulla impedisce, ma se chiede che cosa impedisce, qualcosa nella nostra mente ci deve suggerire che qualcosa impedisce. Davanti alle tappe di Dio qualcosa impedisce. Ed è Filippo stesso, nel suo dialogo con quest'uomo, che ci fa capire che cosa impedisce di fermarci alla tappa di Dio e fare quello che il Signore ci chiede. Se credi con tutto il cuore, è possibile. L'eunuco rispose: io credo che Gesù Cristo è il Figlio di Dio. 3 cose impediscono. La prima, la mancanza di fede in Dio. Se tu credi con tutto il tuo cuore, non avere fede in Dio impedisce. Puoi trovarti davanti alla tappa di Dio, puoi trovarti nel momento in cui il Signore ti dice: io ti voglio salvare, io ti voglio battezzare nello Spirito Santo, io voglio cambiare la tua vita, io ti voglio chiamare al mio servizio. Puoi trovarti a tutte le tappe del Signore, ma se non credi in Dio, se non hai fede in Dio, questo impedirà. Perché bisogna credere che Gesù Cristo è il Salvatore. Bisogna credere che Dio vuole battezzare nello Spirito Santo. Bisogna avere fede in Dio, che Egli ci può far diventare dei Suoi servi. Sì, la fede in Dio. In ogni cosa, senza fede, è impossibile piacere al Signore. È il più grande degli impedimenti. Senza fede non possiamo avvicinarci al Signore, senza fede non possiamo servirlo. Senza fede, se noi entriamo nel campo del Signore, vediamo che è un campo non terreno, non umano, ma è del regno di Dio, noi diremo: Signore, io non ce la posso fare. E dobbiamo avere fede in Dio, dobbiamo avere fede nel Signore. Qualcosa impedisce, la mancanza di fede. E quante volte non abbiamo creduto nel Signore? Ma quell'uomo credette quel mattino, credette con tutto il suo cuore. Un'altra cosa che impedisce è non riconoscere l'autorità di Dio nella nostra vita. Abbiamo cantato prima il cantico Io m'arrendo ognor. Bisogna riconoscere che Dio è in autorità nella nostra vita. Vogliamo rispondere sì alle tappe del Signore, ma tenere noi il trono della nostra vita. E invece quest'uomo disse: io credo che Gesù Cristo è il Figlio di Dio. Non disse è il Messia, non disse è il guaritore, non disse è colui che la provvidenza divina ha mandato per toglierci dai guai, disse è il Figlio di Dio. La proclamazione dell'autorità del Signore, questo impedisce, perché chi entra nell'opera di Dio, chi entra alla presenza di Dio, deve sapere che Lui è Dio e noi siamo uomini, che Lui è sul trono
e noi siamo creature. A quell'uomo in quel mattino riconobbe l'autorità di Dio, perché a volte non è questione di fede, a volte è questione di accettazione della sovranità di Dio nella nostra vita. Qualcuno diceva prima nelle testimonianze che è difficile quando Dio dice no accettarlo. Tante volte non accettare la sovranità di Dio nella nostra vita impedisce di vedere, anche solo vedere, le tappe che Dio ci mette davanti, perché noi possiamo vedere la sua gloria nella nostra vita. Egli è sovrano ancora e noi lo dobbiamo accettare, lo dobbiamo riconoscere, dobbiamo dire al Signore Gesù non soltanto che è il Salvatore, ma che è il Figlio di Dio. Il Figlio di Dio, colui che siede nella gloria eterna. Alleluia. Un'altra cosa impedisce: non sottomettersi con gioia alla volontà di Dio. Filippo parlò a quest'uomo e dice Luca che gli comunicò il lieto messaggio di Gesù. Che il messaggio di Gesù è un messaggio lieto, è un messaggio di gioia. Ed è scritto che quest'uomo, quando Filippo andò via, continuò il suo viaggio tutto allegro. E quindi se possiamo mettere insieme questa storia, il principio è con gioia, la fine è con gioia, è presumibile che tutto ciò che era in mezzo era con gioia. Chissà la gioia di quest'uomo nel trovare spiegazione alle scritture, chissà la gioia di quest'uomo nel sentire nel suo cuore che Dio procedeva a perdonare il suo cuore anche se era un pagano, chissà la gioia nell'ascoltare la storia di Gesù, tutto in gioia. Ma quando arrivano all'acqua, quest'uomo, che era un ministro, che era probabilmente il ministro dell'economia e delle finanze in Etiopia, perché gestiva tutti i beni della regina, un uomo importante che aveva caricato su un viandante. Quest'uomo non dice a questo servitore di Dio semplice: ora fermati, io sono un uomo importante, adesso ci fermiamo e io faccio il battesimo. Ma si sottomette a quest'uomo, gli fa una domanda, e se gli fa una domanda vuol dire che è pronto ad un sì o ad un no. Era sottomesso alla volontà di Dio, qualunque fosse quella, e ne era sottomesso con gioia. Gli fece una domanda a Filippo: che cosa impedisce? C'è qualcosa che impedisce? Qui c'è un'occasione per me, qui c'è una tappa di Dio per la mia vita. C'è qualcosa che impedisce? Filippo, se c'è qualcosa dimmelo, lo accetterò e lo accetterò con gioia, perché oggi ho incontrato Gesù, ma lo accetterò e mi sottometterò. C'era sottomissione nel suo cuore. Aveva ricevuto un lieto messaggio, la gioia non gli sarebbe stata tolta, qualunque fosse stata la risposta di Filippo. Quando il nostro cuore si sottomette a Dio con gioia, allora ogni cosa che impedisce viene rimossa. E se queste cose, che grazie a Dio in questa storia non impedirono, perché quell'uomo aveva fede, quell'uomo riconobbe l'autorità di Gesù, quell'uomo si sottomise con gioia alla volontà di Dio, quelle cose non impedirono. Se queste cose, fratelli, nelle tappe di Dio nella nostra vita non impediscono, tutto il resto non sarà di impedimento. Tutto il resto non impedirà l'opera di Dio. Per esempio, quell'uomo era straniero, quell'uomo era pagano, quell'uomo era un gentile. Andate a chiedere agli ebrei se essere pagani e gentili non è un impedimento nell'accostarsi alla presenza del Dio di Israele, altro che se lo pensavano. Ma quel giorno quell'uomo incontrò Gesù il Salvatore di tutti, e l'essere straniero, l'essere pagano, quel giorno non fu un impedimento. Il tuo essere estraneo, il tuo essere nuovo non sarà un impedimento se tu credi,
Se tu accetti l'autorità di Dio e ti sottometti alla sua volontà, tutto il resto non sarà un impedimento. Il tuo essere nuovo, il tuo dire io vengo da una cultura che non ti posso neanche raccontare, io vengo da una vita terribile, io vengo da una vita che se il Signore la conoscesse direbbe tutti tranne te. No, questa mattina non sarà un impedimento. Non lo fu per quell'uomo. Che cosa impedisce? Essere nuovo? Essere pagano? Essere straniero? No, se tu ricevi Cristo nel tuo cuore, questo non sarà un impedimento. Avere poca comprensione di tante cose non è un impedimento. Quell'uomo sapeva poco. Dimmi, di chi sta parlando il profeta? Di lui, di se stesso o di un altro? Non aveva compreso tante cose. E Filippo non rimase con lui anni. Fu il tragitto, un breve tragitto più o meno. Quindi molte cose ancora non gli erano chiare, ma non furono un impedimento alla chiamata di Dio. Molte cose forse non ci sono chiare, non le abbiamo ancora comprese pienamente, ma alla tappa di Dio, quelle non impediranno che tu risponda e prenda una decisione per il Signore. Non sono un impedimento le cose che non comprendiamo. Dio ci aiuterà. E quante cose non comprendiamo? Ma quante volte diciamo, devo mettere a posto delle cose nella mia vita. Ci sono delle cose ancora non chiare. No, a quell'uomo molte cose ancora erano poco chiare, ma non furono un impedimento. Vi ricordate il cieco nato? Non sapeva nulla, meno ancora dell'etiope. Quando i dottori della legge andarono a fargli l'interrogatorio, l'esame, non sapeva nulla, ma non fu un impedimento per la sua salvezza. Disse, io una cosa so, e quello che non so non è stato un impedimento. Io ero cieco, ora ci vedo. E di lì a pochi minuti vide il Salvatore e la sua vita cambiò. Il diavolo non è un impedimento. Il diavolo mi attacca, mi mette impedimenti da ogni parte. Io voglio servire il Signore, ma l'avversario si scaglia contro di me. Il diavolo non è un impedimento. Quando Dio ti chiama a servirlo, quando Dio ti chiama a prendere una decisione che devi prendere, il diavolo non si può opporre. Non si può opporre. Neanche il diavolo può fermare la tua decisione quando Dio ti parla. Quindi non ti nascondere dietro la giustificazione che il diavolo ti sta attaccando. Dio aspetta che ti faccia una domanda questa mattina e che ti dia una risposta che lui si sta aspettando. Alleluia. Le difficoltà del futuro non sono un impedimento. Quanti non fanno un passo per il Signore perché dicono poi la vita sarà difficile, poi torno a casa e ci saranno quelli che mi perseguiteranno, poi non mi comprenderanno, poi cambieranno opinione riguardo a me, la mia amicizia, il mio rapporto con le persone strette, cambieranno tante cose e il futuro diventerà incerto e tribolato. Ma questa incertezza non è un impedimento. Se abbiamo fede nel Signore, Egli ci aiuterà. Egli ci aiuterà. Le incertezze del futuro. Chissà cosa poteva dire quell'uomo. Ora andrò dalla regina, è pagana, adora non un Dio, decine di divinità. Mi metterà in prigione. Quei pensieri non furono un impedimento. Abbiamo conosciuto purtroppo persone che hanno abbandonato la fede. Alcuni non hanno neanche fatto il battesimo in acqua. Alcuni l'hanno fatto, ma poi hanno fatto dei calcoli, hanno detto no, una vita così no. Sono venuti meno perché hanno detto, ma poi tutte le persone intorno a me le vedevo mie nemiche. Non è un impedimento. Per quell'uomo non fu un impedimento. Quell'uomo rimase solo. A un certo punto Filippo fu rapito, sparì completamente.
e rimase solo. Ma il rimanere solo non fu un impedimento, perché è scritto che egli solo non lo vide più, ma continuò il suo viaggio tutto allegro. Rimanere soli non è un impedimento. Quante biografie abbiamo letto di missionari nella Cina, nell'Africa, che rimasero davvero soli e ai tempi non potevi neanche telefonare. Ai tempi se scrivevi una lettera, se ti andava bene arrivava mesi dopo, se no non arrivava neanche. E rimasero soli, ma soli non erano, perché il cuore di quell'uomo era tutto allegro, perché aveva Gesù nel suo cuore. Rimanere soli non è un impedimento a rispondere a Dio. Alleluia. Queste cose non sono impedimento. Se noi abbiamo fede in Dio, ci sottomettiamo alla sua parola, alla sua volontà, il resto non sarà un impedimento. Questa mattina il Signore ti pone una tappa e tu la devi vedere e rispondere insieme a me. Vi ricordate Pietro? Neanche i limiti fisici furono un impedimento. Quando Gesù gli disse: scendi dalla barca e vieni verso di me, Pietro camminò sulle acque. Neanche il mare fu un impedimento per camminarci sopra, perché Gesù aveva parlato e Pietro aveva ubbidito e aveva avuto fede in lui. Alleluia. Vi ricordate Giosuè e Caleb, 2 di 12? Andarono a vedere la terra promessa. C'erano i giganti, c'erano gli eserciti, c'erano le città fortificate. Il resoconto dei 10. Ma il resoconto di Giosuè e Caleb fu: che cosa impedisce che entriamo e conquistiamo quella terra? Noi abbiamo fede in Dio, noi siamo sottomessi alla sua parola, noi riconosciamo la sua autorità, per certo noi conquisteremo quella terra. Gloria a Dio. E qual è la tappa che questa mattina il Signore mette davanti a noi? Prego il Signore che ognuno di noi se ne accorga, che c'è dell'acqua davanti a noi e che noi la vediamo. Dio vuole che ci facciamo una domanda. Signore, tu mi chiedi adesso di fare un passo in avanti, di servirti, di prendere una decisione. E questa mattina l'ho visto. Non sono stato distratto. Ora voglio rispondere. Che cosa impedisce? Ci alziamo in piedi.